Salve a tutti amici di Triscale Pixel, io sono il vostro imbucato con il nostro bellissimo E hai tante, Cavaliere, Sir Daniel, Fortescue, pronto ad ammazzare il re delle zucche Detto anche Zuccone Ecco la radice del male vegetale, riduci questa zucca in purea e libera una volta per tutta Galomir Da questa saporita minaccia Il re zucca dorme, se vuoi che questo regale vegetale ti dia udienza, devi ridurre in poltiglia tutti i suoi baccelli Subito Dammi l'oro Si narra che la strega zucca sia in possesso della ricercata gemma di drago Se hai un talismano delle streghe, puoi invocare questa adorabile incantatrice Subito Buongiorno signore, sono la strega zucca Sono come una mamma per queste zucche Do loro tutto l'amore e la cura che un frutto giovane potrebbe chiedere Dal momento in cui i primi germogli spuntano dal terreno fino a quando taglio la loro testa per mangiarle E guarda come mi ripagano, scappando e provocando danni Quel mascalzone di zuccone ha una cattiva influenza sulle piantine giovani Se gli dai una bella lezione ti faccio un bel regalo Ok, prima di tutto è sicuro che ti odieranno per questo, quindi E' sicuro che ti odiano per questo Ok, prima di tutto è sicuro che ti odierà Ok, prima di tutto è sicuro che ti odierà Ok, prima di tutto è sicuro che ti odierà Ok, quando fai il cattivo da l'amore Ok, dietro, se volano un'amore Ok, sono entro Ok, se volano con giocatori Non è sicuro che ci ricordate Anche abono Adesso abono Grazie a tutti. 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 Spero che adesso luce ya. Grazie a tutti. Oh, realmente è morto. Come crescono le piante? No. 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 Eccola la zuccona. Un bello spettacolo. Un bello spettacolo, davvero signore. L'uomo e il vegetale si sfidano a un duello all'ultimo sangue. Oh, sono emozionata. Tieni, prendi questa gemma di drago come ricompensa. Ah, che adorabili creature imponenti i draghi. Un bello spettacolo. Oh, è anche la gemma di drago. Oh, è anche la gemma di drago. Mai. Ora abbiamo anche il nostro calice. Lì la fontana non si... riempirà. E' ora di andare ragazzi Di nuovo alla sala degli eroi Hai qualcosa da dirmi? No Cavaliere Centauro Guardate, un mucchio di ossa ambulante Fortescue, sei un morto vivente Io, Ravenuse, ultimo principe dei centauri Non galoppo sulla terra da almeno diecimila anni Fa una cosa, Fortescue Prendi il mio arco E' più potente di una balestra E può scoccare frecce infuocate E' davvero l'arma degli aristocratici Si è felice Congratulazioni A dire il vero Non sei della mia stessa stirpe Mister Johnny l'ha rivista Ma hai qualche speranza Grazie No, non è vero che Arma secondaria E questa la impostiamo come prima E qui vi saluto ragazzi Con il nostro Arcer Den Ciao a tutti Grazie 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 Grazie